Personalizzare il testo. Impostazioni aggiuntive. Clicca due volte sull'app Testo. In alto comparirà la barra di personalizzazione. Clicca sull'icona rotellina per le impostazioni aggiuntive. Potrai selezionare uno degli stili di formattazione disponibili, modificare l'interlinea, aggiungere un elenco puntato o numerato. Conferma la scelta cliccando su OK. Rimuovere la formattazione assegnata al testo.